Hello. Signore e signori belle, buongiorno a tutti. Sono qua, sto qua, ancora una volta. Signori, oggi antologia napoletani, l'Ottocento. Fra gli altri andiamo a vedere Ernesto Murolo. Che cosa ci riserva per oggi? Grande poeta, che oggi ci delizia con due poesie. Ho scelto due poesie, tutte dedicate a Pusillipo, Omare Pusillipo. Ah, come on guys, a roppe ridicola c'è sta Omare Pusillipo, Mare Chiaro, eccetera, eccetera. Pusilga di Ruso. Goppo cape Pusilga di Ruso. A do stu core se ne chiude casa, ci sta nu pergolata ruva rosa e nu barcone che melluna appisa. Goppo cape ai pusilli cadiruso e nu canario canta una canzone a dinda una caiola appesa fuori e l'ellera s'attacca a stu barcone come che si è attaccate chi stu coro. Quando solo lo monte se n'è scisa, che st'aria fresca se fa più adirosa e torna la fatica Angela Rosa. Co fascio erba a reto e spalle a piso. Quando solo lo monte se n'è sciso, stammoci attento, o segno convenuto, barcone aperta ci sta ancora o frato. Persiana scesa o frate se ne è asciuta e appuntamento è sotto pergolato. Posillipo odoroso. Sulla collina di Posillipo odoroso, dove questo cuore è andato ad abitare, c'è un pergolato di uva rosa e un balcone con i meloni appesi, angurie, perché il melone noi a Napoli è il meloncino di pane, o meloncello di pane, o young, mentre o mellone con doppia L pronunciamo è l'anguria, un mellone russo. Sulla collina di Posillipo odoroso e un canarino canta una canzone dentro una gabbia appesa fuori e l'edera s'abbarbica al balcone. Come ci si è legato questo cuore quando il sole è sceso dal monte. L'aria fresca diventa più odorosa e torna dal lavoro dei campi Angela Rosa, con il fascio d'erba penzoloni sulle spalle. Quando il sole è sceso dal monte, stiamo attenti al segnale convenuto. Balcone aperto, c'è ancora il fratello. Persiana calata, il fratello è uscito e l'appuntamento è sotto il pergolato. Chi vuol capire, capisca. Traduzione di Serao da Cantapusillico. Seconda poesia. Napoli che se ne va. Bello il titolo. E so sbarcata in terra mare chiaro. Tre comitive e vascio a sanità. So due coppie innamorate, due maestre ingannaccate, quei marite e un compare vecchio, capo e suggittà. E catavola speciale, derro ocata che frutti o vina, un mellone rinda a cantina, o compare rinda a cucina, che discute co principale. E a luna guarda e dice, si fosse ancora vero, chi stia popolo è una volta, gente semplice e felice, chi sta in Napoli sincero, capurissa se ne va. Divotamente mo se fanno la croce, come l'usanza prima a cominciare.
o compare che è istruito, fanno un brindisi impulito, le rispondono una voce tutta a tavola, a dov'è? A Rosa, che si consola per sti suona che sono venuta, per sta voce che fine è bella pa canzone, che palummella che somba e vola, una palumma in notte. E a lunga guarda e dice, si fosse ancora vero, chi stia popolo è una volta, gente semplice e felice, chi sta in Napoli sincero che purisso se ne va. E tre famiglie tornano a Vucan, un poco fatta a vina tutte e tre. A Varchetta e Cugnuleia, la maestra scapuzzea, o compare parla e quando Wappa erano un re. E figliola per sottavienta mo se fanno una zuppatella che tarallin dall'acqua e mare. L'acqua smoppetta, fragna e para che è manella su tutta l'argenta. E a luna guarda e dice, si fosse ancora vera, chi stia popolo in una volta, gente semplice e felice, chi stia un Napoli sincero, capurisso se ne va. Che bella questa. Oh mamma mia, è nostalgica. Napoli che se ne va. Sono sbarcati a Mare Chiaro tre comitive della sanità. Sono due coppie di innamorati, due signore ingioiellate, con i mariti e un compare, vecchio capo di società. E che tavola speciale! A terra il secchio con la frutta e il vino, un melone nella cantina, il compare nella cucina che discute con il principale. E la luna guarda e dice, se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice e felice. Questa è Napoli sincera che se ne va anche lei. Devotamente ora si fanno il segno di croce, come l'usanza prima di cominciare. Il compare che è istruito fa un brindisi impulito. Gli rispondono a una voce tutti i commensali, alla salute. La zia Rosa che si consola per questi suonatori che sono venuti, per questa voce che è delicata e bella, per la canzone che è palummella. Palummella che zompa e vola. E la luna guarda e dice, se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice e felice. Questa è Napoli sincera che se ne va anche lei. Le tre famiglie, tornando vogando, un po' alticce tutte e tre, la barchetta dondola, una signora si è appisolata. Il compare racconta di quando il guappo era un re. Le ragazze sottovento si fanno la zuppetta intingendo i taralli nell'acqua di mare. L'acqua smossa si frange e sembra che le manine siano d'argento. E la luna guarda e dice, se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice e felice. Questa è Napoli sincera che se ne va anche lei. We have some notes, guys. Allora, maestra è maestra, insegnante, ma anche padrona di casa. Qui si è preferito nel dubbio tradurlo con signora. Nota numero 2 è esattamente il secchio di legno con manico circolare. Nota numero 3 presumibilmente in italiano. Numero 4 ciondolare la testa per il sonno. Ora a bit of a history about, right? Difficile, anzi impossibile concepire una storia della poesia napoletana che prescinda dalla canzone coeva,
così come sarebbe inconcepibile un'analisi delle linee evolutive della canzone e della poesia che non tenesse in debito conto il patrimonio del canto popolare di tradizione orale che ha lasciato tracce indelebili. Oltre che nella poesia di ogni epoca, possiamo trovare tali tracce nelle villanelle cinque-seicentesche, nelle arie dell'opera buffa settecentesca, nella canzone d'autore e nel teatro musicale di Viviani e De Simone otto-novecenteschi. Le abbiamo individuate nelle opere dei massimi poeti dell'Ottocento, di Giacomo e Russo in primis, e abbiamo rilevato come la scrittura di versi per musica obblighi quasi la generalità degli autori in direzione lirica. Very interesting this one. Inducendo alcuni, il verista russo, in particolare, a mutare, per così dire, i panni della propria inclinazione realistica e spingendo per questa via gli interpreti a rivedere il sommario e frettoloso giudizio critico espresso sulla sua opera. La funzione della canzone e dei canali della sua trasmissione, dalla piazza al teatro, ai salotti bene, dalla viva voce dei musici cantori a quella dei posteggiatori, è stata fondamentale per la diffusione e la conoscenza della poesia napoletana oltre i confini municipali e nazionali. Tali ragioni giustificano la presenza in antologia di poeti che proprio e soprattutto ai versi per canzoni debbono la propria notorietà. Peraltro si consideri che non c'è praticamente poeta napoletano che non si sia provato su questo terreno. Sacrosanta verità. Ernesto Murolo, nato a Napoli nel 1876 e morto nel 1939, è uno di questi. Operò nel primo trentennio del Novecento e fu anche arguto giornalista, autore di teatro e direttore di compagnia. Con lo pseudonimo di Ruber pubblicò nel 1904 A Storie Roma, con la prefazione di Russo. Seguirono Canzonette napoletane nel 1910, Matenate nel 19 e Canta Pusillico 10 anni dopo, ossia una di queste due poesie che abbiamo letto. Ok guys, now I go again with the full Napolitan, ok? Pusillico a Diruso. Goppo capo Pusillico a Diruso. A do stu core se ne chiude casa. C'è sta nu pergolata ruva rosa e nu barcone che me luna a Pisa. Goppo capo Pusillico a Diruso e nu canario canta una canzone. A rinda una caiola appesa fuori. E l'ellera s'attacca a stu barcone, come ci si è attaccata chi stu core. Quando solo romonda se ne scisa, che st'aria fresca si fa più adirosa. E torna la fatica Angela Rosa. Co fascere erba a rete spalla a Pisa, quando solo romonda se ne scisa, stammoci attenti o segno convenuto. Barcona aperta c'è sta ancora o frate, persiana scesa o frate se ne asciuta e l'appuntamento è sotto o pergolato. The second poem, Napoli che se ne va. This is amazing. I feel nostalgia and sadness reading this one. E so sbarcate in terra mare chiaro 3 comitive vascia sanità. So 2 coppie innamorate, 2 maestre ingannaccate, che marita e non compare vecchio capo e sugità. E che tavola speciale, ben rocata
che frutti o vino, un mellone rinda a cantina, o compare rinda a cucina che discute co principale. E a luna guarda e dice, se fosse vera, chi ste un popolo in volta, gente semplice e felice, chi ste Napoli sincera che purissa se ne va. Divotamente, mo se fanno la croce, come l'usanza, prima e a cominciare. O compare che istruito, fanno brinnes impulito, le rispondono una voce, tutta a tavola, a dov'è. A si rosa che si consola per sti suoni che sono venuta, per sta voce che fine e bella per la canzone che palummella, palummella che zomba e vola. E a luna guarda e dice, si fosse ancora vera, chi sto popolo è una volta, gente semplice e felice, chi è un Napoli sincera, che purissa se ne va. E tre famiglie tornano a Vucanda. Un poco fatta a Vina tutte e tre. A Varchetta e con Nulea, la maestra scapuzzea, o compare parla e quan, o guappa erano un re. E figliola per sottavienda, mo se fanno una zupputella, cutaralla in dall'acqua e mare. L'acqua smuppetta, fragna e para che è manella su tutta l'argenta. E a luna guarda e dice, si fosse ancora vera, chi sto popolo è una volta, gente semplice e felice, chi sto Napoli sincera che purissa se ne va. Beautiful, absolutely beautiful. Let's read again in Italian. The first song, ok? Posillipo odoroso. Sulla collina di Posillipo odoroso, dove questo cuore, I will use a different tone, ok? Dove questo cuore è andato ad abitare, c'è un pergolato di uva rosa e un balcone con i meloni appesi. Sulla collina di Posillipo odoroso e un canarino canta una canzone dentro una gabbia appesa fuori e l'edera s'abbarbica al balcone. Come ci si è legato questo cuore. Quando il sole è sceso dal monte, l'aria fresca diventa più odorosa e torna dal lavoro dei campi Angela Rosa, con il fascio d'erba penzoloni sulle spalle. Quando il sole è sceso dal monte, stiamo attenti al segnale convenuto. Balcone aperto, c'è ancora il fratello. Persiana calata, il fratello è uscito e l'appuntamento è sotto il pergolato. Napoli che se ne va. E su sbarcate in terra mare chiaro, tre comitive vascia sanità. So due coppie innamorate, due maestre ingannaccate, quei mariti non compare vecchie, cape suggità. E che tavola speciale, derrocata, che frutta o vino, un mellone rinda la cantina, o compare rinda la cucina, che discute co principale. E a luna guarda e dice, si fosse ancora vera, chi sto popolo è una volta, gente semplice e felice, chi sto un Napoli sincera, che purissa se ne va. Sono sbarcate a Mare Chiaro, tre comitive della sanità. Sono due coppie di innamorati, due signore ingioiellate con i mariti e un compare, vecchio capo di società. E che tavola speciale! A terra il segno con la frutta e il vino, un melone nella cantina, il compare nella cucina, che discute con il principale.
E la luna guarda e dice: se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice e felice, questa è Napoli sincera, che se ne va anche lei. Devotamente ora si fanno il segno di croce, come è l'usanza prima di cominciare. Il compare che è istruito fa un brindisi impulito. Gli rispondono a una voce tutti i commensali alla salute. La zia Rosa che si consola per questi suonatori che sono venuti, per questa voce che è delicata e bella, per la canzone che è Palummella. Palummella che zompa e vola, e la luna guarda e dice: se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice, felice. Questa è Napoli sincera, che se ne va anche lei. Le tre famiglie tornano vogando, un po' alticce tutte e tre. La barchetta le dondola, una signora si è appisolata, il compare racconta di quando il guappo era un re. Le ragazze sotto vento si fanno la zuppetta intingendo i taralli nell'acqua di mare. L'acqua smossa si frange e sembra che le manine siano d'argento. E la luna guarda e dice: se fosse ancora vero, questo è il popolo di una volta, gente semplice e felice. Questa è Napoli sincera, che se ne va anche lei. All right, guys. I will follow. I'm following up to read all of these poems because they are absolutely amazing. Really, definitely fantastic. All right, guys. Thank you very much and see you next. Ci vediamo, signore e signori. Grazie ancora per la pazienza di ascoltare questa mia umile dedizione alla poesia napoletana. Mi piace tanto, ma piace. Signori, arrivederci. Alla prossima. State buoni. Ciao.